Oiapngonoamonoamonoamonoamonoamonoamono. La vita è una regola semplice, che senso dà in quello e anche se crudele sembra questo dato, è sempre meglio mangiare che essere mangiato. La verità è che se sei affamato è sempre meglio mangiare che essere mangiato. Al mio serpente sono desolato, ma è sempre meglio mangiare che essere boi mangi... Non è un concetto tanto sofisticato Ma tu devi mangiar per non esser mangiar Il concetto in testa vi deve essere entrato È sempre meglio mangiar che essere Mangia Ed il senso della vita tu apprezzerai Finché uno più grosso tu Troverai Comperare un po' di ketchup mi fa sentire bene Io ne mangio così tanto che ho le tolte proprio piene In testa penso solo che per me lo è un vero red Riesci in tante cose, ne ricordo almeno tre Io lo metto sull'hamburger, gli spaghetti alla bolognese Ho sulle cotolette e quelle alla milanese Su pasta, pizza e formaggio non c'è mai alcun disagio Se lo assaggi tu sempre sopra lo vorrai Questo perché cosa più buono sai non ce n'è E lo sai che io ho provato l'ho nel caffè E più ti piace finché ancora c'è Pancetta, kebab, patati oppure toast Lo cuoci, lo friggi e lo pubblichi in un post E vuoto io mi sento se non l'ho più qui Perché la fame può arrivare ogni momento del tì Se è nella frutta la mangi tutta Le mutande puoi lavarci poi Lubrifica la porta e quel rumore tu non senti più I pavimenti lui li fa ancora molto più splendenti Come shampoo poi i capelli puoi lavarli quando vuoi Nei denti se un sorriso vuoi così È la salsa che adoro e ne mangio proprio un po' Quel che adoro è metterla sopra un hot dog A te Dolore e rimpianto di questo io canto Rabbia e miseria sono sempre più seria L'odore dei rifiuti felice mi fa La disperazione un bel breve doda Reflusso biliare cattiva litosi Frattura sacrale e profonda trombosi Ed al dentista il trapano è Come un violino che suonarebbe Quando tutto è più triste Quando niente va E se la speranza tu più non avrai Di gioia mi riempirai Quando sei giù e non puoi più Ritornare su Io mi diverto e batto le mani La mia allegria Sei tu Ok Uno Due Tre Darwin è inutile Internet non ha cuore È come il preside È malvagio Ma in ogni cosa c'è un cuore che batte Davvero? E gli zombie? In tutti tranne le persone che ovviamente non hanno un cuore E le meduse? E va bene Tecnicamente nemmeno loro hanno un cuore Ma tutti gli altri esseri viventi sì Gli avvocati? Smettile e registra Le meduse, gli avvocati ed i zombie sai Non hanno un cuore che batte come per noi Guarda dentro te Rifletti e poi Vedrai che ti stai sbagliando Hai aggiunto un sombrero e un laser A un ragazzo che sembra sedato Te la ridi pensando che bello Caro Internet sei davvero un monello Il cuore lui ha proprio come il tuo E così lui sarà sempre più giù Perché in tutti un cuore che batte c'è Tranne le meduse e gli avvocati ed i zombie Quando voi piccolini eravate Miei piccoli Ero il gigante Che vi tirava su Se cadevate giù La vita era un rebus divertente Ero l'eroe che vi ha insegnato a parlare Ero l'eroe che vi ha fatto camminare Ero l'eroe che vi ha fatto camminare Ero l'eroe che vi ha fatto camminare Orché siete cresciuti Figlioli miei piccoli Vedrete più cose Di quante ne ho viste io Non sono un eroe Non sono un eroe Ma un papà Miei piccoli E questa è la cosa Più importante per me Adesso sì che ho capito tutto Io voglio Non vorrei forse cantare Affari miei Da quando ero un pesciolino Parlavo poco sai Non ho detto mai Le cose che sentivo dentro me Ho messo via i pensieri E so Ora parlerò Di ciò che provo E sento in me Di gente come voi Gente come noi Adesso ci dirà Che Pensa su di noi La storia su ciò che Pensa su di noi Stop! Numola sei un bel tipo Chi ti sta vicino è per i soldi Siamo per i tuoi soldi Jamie ha scortesie già Perchè mezza mucca Guarda qua Mezza mucca Guarda qua Harry forse non lo sa Che grande fricchezzona è Grande fricchezzona è Grande fricchezzona è Iuntocchi e mamma mia Sono brutte come un cane Ridìììììììììììììììììììììììììììììì Ma Dove se ne vanno tutti piangendo? Cosa darei per un tuo sorriso O una foto col tuo viso Potrei tornare in paradiso Non ricordo più il tuo viso Seduta sei come una regina Il mio cuore affoga nella benzina Con te mi sento alla berlina Il tuo viso la mia rovina Affogo senza te Affogo senza te Che succede, fratello? Niente Di che fatto parlavi nella canzone? Nessuna, ora scusa, me ne vado ad ammirare il tramonto Come vorrei dirti che bravo che sei Ma le bugie sei che non dico mai È stato duro esser tuo amico E adesso ascolta quel che ti dico Non so dirti a zio Che già io sento dentro un crepitivo Dirò che hai preso la malaria tu Così nessuna scuola ti vorrà mai più In quarantena solo resterai A 18 anni forse uscirai A 18 anni forse uscirai Che mi ha la colpa tu non saprai mai E le orecchie ammissi E le orecchie ammissi non mi staccherai Non mi strappar le orecchie Non so dirti Addio La faccia mia sarebbe maciullata ma La casa a farti pignorare potrei E dai nonno ad abitare ti costringerei Fare un furto d'auto che Poi incolpino te Un minatore che resta sepolto In una casa spedirti in Qatar Spacciarti perché babbi in una tavola calda Così ti satisfarai Lasciato su una strada nel deserto d'Arizona Venderti ad un circo di mostri proprio in Uruguay Blocato su una giostra a Luna Park Spedirti a un matrimonio in un paese dell' Dove la sposa tu sei Non so di Venderti a zio Che senso ha più? Anche tu lo sai Amico tuo non voglio essere più Quindi fai pure quello che vuoi tu Guardami io sto davanti a te Felicità sul mio viso Altro posto non c'è Ho gambe, occhio, orecchie, denti e le gengive Sei dita funzionanti Opponibili due Un sorriso e vai Guarda intorno e tanti altri ne troverai Un sorriso e vai E sorrido perché il mondo tanto brutto poi non è Ed una doccia è quello che ci vuole Anche se la tenda dal sedere proprio non si muove Saraggiamo in succo e senza io non so stare Ma se i denti ho lavato fa davvero dubitare Nei fiori il profumo mi provoca allegria Ma il palline mi dà proprio l'allergia E se coi videogiochi non mi sento più depresso Dopo ore che gioco non sono più lo stesso È una sfida assai Guarda intorno e tante così poi ne troverai È una sfida assai E allora cercherò di resistere per un po' Questo giato ormai ha E schifo fa già E altre cose non vanno più Il sole sbatte sullo schermo ed internet non c'è E nell'aranciata il ghiaccio è già finito e tutto è Il lavandino cocciola e la porta scricchiola Sono stanco non ce la faccio più È uno schifo sai Se ti guardi intorno di altro non ce n'è È uno schifo sai E anche questa canzone è rotta per me